Grazie a tutti. 15. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 19. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 3. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 20. Nero. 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 Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Quattro. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Trentuno. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Tredici. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Tredici. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Tredici. Tredici. 6. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 10. Nero. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nero. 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 Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego! Nulla va più. Grazie Trenta. Rosso. Hai vinto! Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego! Nulla va più. Grazie 19. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego! Nulla va più. Grazie 23. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego! Nulla va più. Grazie 35. Nero. Hai vinto! Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego! Nulla va più. Grazie 28. Nero Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego! Ultime puntate. Prego! Nulla va più. Grazie 0. Verde Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego! Nulla va più. Grazie 15. Nero Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego! Ultime puntate. Prego! Nulla va più. Grazie 7. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate Ultime puntate. Prego Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 21. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate 13. Nero Hai vinto Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 24. Nero 24. Nero Fate il vostro gioco. Grazie 24. Nero Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 29. Nero 29. Nero Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate 15. Nero 15. Nero 15. Nero 15. Nero Fate il vostro gioco. Grazie 15. Nero 26. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 32. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 13. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 20. Nero. Hai vinto. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 33. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 33. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 1. Rosso. 3. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 3. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 24. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 24. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 28. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 6. Nero. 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 Fate il vostro gioco. Grazie. 7. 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 Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 8. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 30. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie.